Musica Va bene, la partenza è partita bene Si, si vede, guarda cosa si vede Vabbè, Gio, ma evita di riprendere il cazzo dell'arciume della parabrezza No, voglio prendere tutto No, ma mi hai visto, vecchio, non ti preoccupare Vai tranquillo Stai parlando con il tipo di camicia 7.40 Basta che magari è un inno alla guerra Allora Allora Io te lo dico con delle bottiglie di tè in mano No, no, io ti riprendo sempre con delle bottiglie di tè in mano No, no, io ti riprendo sempre con delle bottiglie di tè in mano No, no, come è questo tè? È troppo, è troppo acciore Molto buono Molto buono A me non me lo chiedi Com'è questa pasta Com'è questa pasta? È troppo buona È troppo buona, da ne? Da ne è troppo buona Fa schifo La mia era buonissima La mia non era male Peggio di me di ieri Cosa ti devo dire? Che la riga è troppo gialla? Dai, addio Ciao a tutti, oggi andiamo a Milano Dopo andiamo a Milano Dopo andiamo a Milano C'è un bullo, eh No, dai, tiratelo Ciao Tutto bene? Treno preso Non stai venendo lì qua I know C'è prima delle 5 Poverizzo Non c'è prima delle 5 C'è prima delle 5 Per quattro e mezza è però Fino alle 5 lavora Alle 4 e mezza Non ho capito Lavora prima o dopo? No, no, com'è il dopo penny? Ah? Boh No, cazzo Forse riprendi Gli straconi il microfono qua Beh, vabbè Pazzini Elo, com'è il dopo penny? Il dopo penny? Il panichella Bene Tu verrai incorporato Io non ho fatto neanche la pennichella Com'è il non pennichella? No, no, c'è un mal di testa Che sto morendo Perfetto Come sono i cracker? Non lo vuoi Bene Siamo proprio a Milano logorato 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 Come ti senti tu a Milano logorroico? Quanta roba Pezzi A me fa sempre mal la testa No, penso a dire C'è il sedino pezzo Sì Siamo a Milano C'è sempre infatta Ma il microfono è qua Siamo quasi a Milano Forse Adesso andiamo a Milano Eh Quanto è molto detto Milano Sto Non verrà mosso No, no, piano Mossa Mossa L'ha ripreso Mossa Laggiù dove cazzo Sta andando le parti Sono qua E lo E lo Metro, tutto bene? Sì, no, perché adesso ci perdiamo, è senza tutura. No, adesso ci perdiamo. Se ci perdiamo, Google Maps. Sì, le palle di Google Maps. Ma quanto balla sta metro? Balla, balla, balla. Già truffati, Gio? Yeah, io non l'ho mica presa, invece. Io ce ne ho già due, guarda. No, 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 no. Anche il mondo. Vada, vada. Ora ti la dai, la roba. Io non ho lasciato la stima la stessa. Bello, eh? 3 euro. 3 euro io, 2,50. Truffati, già appena arrivati, Ci sono già inculati tutti qua. Ci sono già inculato. Buon Natale. Sotto al Duomo. E questo è il Duomo. E questo è il Duomo. Nonno, con tutti i posti dove si può mangiare, Noi dove siamo andati? Al McDonald's. Esatto, McDonald's. Lui è preoccupato per la Footlooker. Io non lo dormo. Lei sta usando il cellulare, lui sta usando il cellulare. Lui sta mangiandosi le dita. In modo... L'unico modo per farsi un video è autofarsi un video perché nessuno mi fa un video. Lambi, vai a prendere i posti dentro. Vado a prendere i posti dentro. Non lo voglio. Lambi, vai a prendere i posti dietro. Ma così mangiare seduti. Lambi, vai a prendere i posti dentro. Ma tu non sai cosa voglio io. Tu lo sai, devo guardarci ancora. Lambi, vai a prendere i posti dentro. Dove cazzo... No, ragazzi, niente... Lambi, c'è un po' di fila. Scorrevole, scorrevole. È scorrevole, eh. C'è un po' di fila. C'è tanta fila e io voglio andare da Bertrambi se non lo trovo mi incazzo. Elo, c'è tanta fila. Oh, c'è arrivato il nonno e non gli altri. Ho sempre la solita faccia. Sì, perché sono stanto. Il tipo che provvede gli altri facciamenti. C'è un po' di fila. C'è un po' di fila. C'è un po' di fila. Siamo pronti per qualcuno. Per qualcosa. Giù. Hai fatto la foto con il modellino. C'è un figo di merda. Beh. Proprio un figo merda. C'è un figo merda. Tanto, tanto figo. Tanto figo, gnocco. Vabbè, biondo con gli occhi azzurri. Ah, tartaruga. Qua, quattro tartarughe. Dentro l'acqua? Sì, le televalie. Quelle faceva l'ottorante. Bello, cazzo. Bello. Bello, cazzo. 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 Grazie a tutti